sto cercando un coniglio bianco così se non le dispiace eccolo la per favore mi faccia passare oh mi spiace sei troppo grossa proprio impassabile vamos nani danos la pista final ecco a voi un cartone che vi stimolerà all'appetito tu pensavi che i campioni o i geni avessero una vita facile invece hai capito che non è così ecco a voi un cartone salve bobo esci dalla gabbia vieni fuori oh per vinci che sorpresa sarà per pluto quando vedrà te e la tua splendida nuova casa i just want to be like you well you're doing it all wrong if you want to be like me you have to behave yourself now excuse me here's a cartoon about how to behave grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Grazie.